Yes, alright. 5 p.m. Live 1826. Babalik sa part 1. Evening Shmar Vlog. Duolingo. Una, Una piazza. Una piazza. Una piazza. Allora. E tu? Negozio. lui, Allora. parco, una farmacia, C'è una qui. sì, c'è un museo, Sì, c'è un museo. Sì, c'è un museo. Sì, c'è un museo. Sì, c'è un negozio qui. Sì, c'è una lì. Biblioteca. Scuola. negozio, qui, Lui. Un museo. No, c'è un negozio qui. Biblioteca. Negozio. Scuola. Per favore. Qui. Kayong mga tao, ang labo nyo. Magbabayad kayo ng 5 streaming app pero ayaw nyong mag-Super Duolingo para may unli lakas at wala ng ads. Pwede namang sumubok lang ng super. Pero ano bang alam ko? Oso lang ako. Thanks for watching. Mwah!